PRINCIPESSA? PRINCIPESSA FIONA? PRINCIPESSA, DOVE SEI? PRINCIPESSA? È spettrale qui, non gioco ai quattro cantoni, bada! Oh no, aiuto! Shrek, Shrek, Shrek! No, sta tranquillo, sta tranquillo! Cos'hai fatto la PRINCIPESSA? Ciuchino, shh, sono la PRINCIPESSA, sono io, in questo corpo! Oh mio Dio, ti sei pampata la PRINCIPESSA! Mi senti PRINCIPESSA? Ciuchino! Ascolta, continua a respirare! Ti tirerò fuori da lì! Shrek, Shrek! Shhh! Sono io questa! PRINCIPESSA? Che cosa ti è successo? Sei... È... Di... diversa! Sono brutta, va bene? Beh, sì, è stato qualcosa che hai mangiato! L'avevo detto a Shrek che i topi non andavano bene! Sai quello che mangi, ho detto! No! Io sono sempre stata così da quando riesco a ricordarmi! Che vuoi dire? Senti, non ti ho mai vista così le altre volte! Perché mi succede solamente quando cale il sole! Di notte in un modo, di giorno in un altro! Questa sarà la norma! Finché non riceverai il primo bacio d'amore, allora avrai dell'amore la forma! Oh, è bellissima! Non sappiamo scriversi poesie! È un incantesimo! Quando ero piccolina, una strega mi ha fatto un incantesimo! Tutte le notti mi trasformo così! In questa orribile, orrenda bestia! Sono stata messa in una torre ad aspettare che il mio vero amore venisse a salvarmi! Per questo devo sposare l'orfarco a domani, prima che il sole cali e lui possa vedermi! Così! Va bene, va bene, calmati! Non è poi una tragedia! Non sei tanto orrenda! Beh, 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 non ti metti, non sei orrenda! Ma tu sei così solo di notte! C'era che orrendo 24 ore al giorno! Ma Ciochino, io sono una principessa! E non è così che una principessa dovrebbe essere! Principessa! E se per caso tu lo sposassi Farquaad? Io devo farlo! Solo il bacio del mio vero amore romperà l'incantesimo! Ma, sai, tu sei una specie di orchessa! E Shrek, avete moltissime cose in comune! Shrek? Principessa, io... Come va prima di tutto? Bene! Anche a me non va male! Sto bene! Io ho visto questo fiore e ho pensato a te perché è bello e... Beh, non è che a me piaccia molto, ma ho pensato che a te piaceva perché tu sei bella! Ma tu mi piaci comunque! Io... Sono nei guai! Allora, ci siamo! Non posso scusare che mi fai! Guardami bene, Ciochino! Insomma, dai! Chi amerebbe mai una bestia così orrenda e rivoltante? Principessa e rivoltante non vanno d'accordo, per questo non posso stare qui con Shrek! Per vivere per sempre felice e contenta devo sposare il mio vero amore! Non capisci, Ciochino? È così che deve essere! È solo modo per rompere l'incantesimo! Beh, almeno devi dire la verità a Shrek! No, no, non devi emettere un fiato, nessuno dovrà mai saperlo! A che serve essere in grado di parlare se devi tenere i segreti? Prometti che non lo dirai! Prometti! D'accordo, d'accordo, non glielo dirò! Ma tu dovresti! So solo che alla fine della storia mi toccherà andare in analisi! Guarda, ho già il tic all'occhio! Guarda, ho già il tic all'occhio!